Vi propongo una canzone di Nicola Pantalone. Gentili ascoltatori, buonasera. Sono Nick Pantalone, cantante, chitarrista e autore di Ischia. Per me è un grande piacere partecipare alle vostre trasmissioni, collaborando al progetto di Roberta Panizza e Bruno Mancini, La mia isola. Vi canterò mie composizioni o canzoni del repertorio classico napoletano. Buon ascolto. Con l'occhio in fuso di mare, io c'è la china stella, se ha dormito in braccio a me, sei stato tu che mi hai imparato a dire voglio bene, sei stato tu quel nodo appassionato e sta canzone non dice più parole forastiere sotto la luna, ma dice io voglio bene sulla te, Ischia, sei tu che fai parlare napolitana, Ischia, sei tu che fai capire che dell'amore non è cielo e mare, non suona vita e cuore, l'ora da gioventù, Ischia sei tu. Bravissimo. Adesso leggiamo qualche cosa di Luciano Somma. Luciano Somma è un personaggio vulcanico, io ho avuto modo di conoscerlo attraverso proprio Bruno e dico la verità, ho visto una persona diciamo che ha più anni di me, ma che è un entusiasmo di un ragazzo e lui vive quasi attaccato al computer, non è una cosa brutta perché lui negativa. Comunica con tutto il mondo. Comunica con un sacco di persone che compongono canzoni, poesie e vive in questo ambito veramente alla grande. E tra l'altro io leggo in questa antologia che lui ha avuto anche molti premi. Sì, addirittura è direttore artistico di una casa discografica, ha avuto premi di poesia, ultimamente è stato inserito in un'antologia anche a livello diciamo nazionale di poeti moderni, quindi diciamo che ha avuto delle grosse benemerenze, veramente. Immagino e penso, vedendo le sue poesie e vedendo con quale semplicità lui mi scrive i versi per delle canzoni, penso che sia una persona eccezionale. Luciano Somma. Ascoltiamo. Perdonateci. Perdonateci questa dannata voglia di vivere in un mondo a forma di colomba e non tra i fiori finti. Perdonateci se rifiutiamo limiti e frontiere e trasformiamo fili spinati in palpiti d'amore. Non ci è concesso forse di impazzire? Che razza strana siamo noi poeti, specie che spesso va controcorrente, volando verso i cieli tersi, liberi. Perdonateci per questo nostro osare. E invece questa riguarda Ischia, quest'altra poesia di Luciano Somma. Ischia, ricordiamolo, non è di ischitano. No, è napoletano naturalmente. Però lui è stato un innamorato di Ischia sempre, da sempre. Non viene a Ischia quando è cattivo tempo perché soffre il mare, poverino. Avrebbe dovuto essere qui anche lui oggi. Ma comunque. Ischia, fine di un'estate. Di fronte il mare. Calda la sabbia, spesso infuocata d'agosto. Laggiù il castello aragonese, sotto una distesa d'azzurro, a luce nuova e mi riporta alla mente secoli di storia. A sera là, sopra Campagnano, col verde attorno e tanti amici insieme a festeggiare la fine di un'estate ormai alle porte. Sulla terrazza, alla parete, l'occhio di un ramarro che mi guardava quasi per dispetto. E questo è Luciano Somma. Poi che cosa è un quadretto bellissimo.
Bisogna sfogliare, insomma. Allora, Italo Zinguni, ecco, dimmi qualcosa qualcosa, di ecco, Italo perché Zinguni. so che tu non lo Sì. conosci. Allora, Italo Zinguni è nato nel 1950 e vive a San Romano a Pisa. Scrive da molto tempo, le sue poesie sono apparse su alcune raccolte antologiche e su diverse riviste, tra cui Panarte di Firenze, Il Grande Vetro, Toscana e Libri. È membro dell'Accademia Marconi di Roma per meriti poetici. È stato premiato in vari concorsi. Allora, Hai ascoltiamo capito? qualche poesia di Zincuni. Pensiero notturno. L'esile stelo che sorregge la luce fioca di un lampione appena stende la sua ombra sui passi assonnati della notte. Si ubriacano solo di parole disattese al silenzio dei poeti, i sogni che sfidano la sorte nell'oscuro che l'alba poi dirada. Alla luna che stinge sopra i muri, riflessi in solitudini di strada, si chiedono tempo ed illusione per vivere quel poco che ci resta nella luce morente di un lampione. E poi c'è il tempo che paghiamo. Scompongono colori al cielo, lividi di nubi accartocciate, spicchi timide di sole. Non servono parole per riempire buchi di silenzio in queste ruvide giornate. Amaro come assenzio, trascorre a volte il tempo che paghiamo a rate. Sono finiti? Oppure c'è Sono qualcun finiti, altro? sono finiti. Sono finiti. Allora, facevano parte della raccolta di poesie Ischia, un'isola di poesia, ma come avete visto non erano solamente poeti ischitani. Noi siamo seduti su una comoda panchina, ma una volta qua c'era il muretto. La panchina, c'era il muretto, qui alle nostre spalle. Il muretto era il punto d'incontro pomeridiano di tutti quanti noi ragazzi, quelli di Ischia per tutto l'anno. E quelli che venivano da Napoli, che proprio si integravano perfettamente con i ragazzi di Ischia e passavano fino alla sera dei momenti bellissimi. Qui di fronte c'era il box bar. Il box bar era proprio poco più che un barettino dove c'erano come si chiamano? I giochini, queste cose no. I giochini, c'era proprio quella cosa che faceva suonare i dischi, mannaggia. Ah, il jukebox, un jukebox e tutti quanti si ballava. Quando sono passati 50 anni che stavo cantando, la testa pure... Comunque, tuo fallo americano, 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 siendo a me che tu fa fa, tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi ti senti disturbato. Tu ballo rock and roll e gioca baseball, ma i soldi per Camel, chi te li dà la borsetta di mamma tua, fa l'americano, americano, americano. Ma se nati in Italia, senta a me non c'è sta niente, fa ok napurita, tu fa l'America, tu fa l'America, whisky and soda rock and roll, whisky and soda rock and roll, tu fa l'America. Tu fa l'America, whisky soda rock and roll, tu fa l'America. Vabbè, voi stavate seduti qua sul muretto, aspettavate pure le ragazze che passeggiavano, si faceva qualche commento, qualche cosa, no? No, anzi, le ragazze erano poche, erano più i ragazzi, perché all'epoca di ragazze se ne trovavi una, era già un colpo di fortuna. Per cui, vabbè, però c'erano delle ragazze simpatiche, anzi, per un periodo è venuta qui una ragazza che cantava molto bene e io mi portavo la chitarra apposta per accompagnarla. E poi ho saputo, questa ragazza si chiama Fausta Vetter e questa ragazza, devo dire la verità, è diventata una cantante importantissima perché è stata la voce solista della nuova compagnia di canto popolare napoletano, quindi figuratevi, molto molto brava. Poi questa era proprio una strada di locali, oltre il baretto che qui, poi una volta qua c'era un altro locale. Qui vicino c'era la Pagliarella, più avanti c'è ancora il Giardino degli Aranci, dove c'era il nostro grande Giovanni che ha chitarra che faceva l'uomo in frac, che è diventato proprio mitico. Poi nella piazzetta ora noi non ci possiamo andare perché stanno facendo dei lavori, anche lì c'era un locale leggendario. Un meraviglioso locale, era molto fine, molto bello e si chiamava Monkey Bar.
e lì ha cantato Carosone. Carosone era proprio un habitué. Io mi ricordo che incontravo qui vicino alla piazzetta Giorgio Di Giacomo e scherzavamo insieme, perché era un personaggio che viveva per scherzare, per divertirsi, ed era un batterista formidabile, devo dire la verità. Uè, chi sente e chi mo canta appresso a me, uè, vetramente s'affaccia l'uno per vedere tutta sta marina, da proci, da resina, si dice guarda là una femmina che fa. Maruzzella, Maruzzella, te visti din dall'occhio mare e mi viso in vietta meno dispiacere. Sto cuore mi fa sbattere più forte l'onna quando cielo oscuro. Prima mi dice sì, poi dolce dolce mi fai morire. Maruzzella, Maruzzella. Ecco che oggi si avvicina il turno. Scoppiarono fulmini nel mare in tempesta e la Garanza Rosa vinse. Aprivi la bocca ed occhi di lupo affamato rompendo selciato e bottiglie. Giallo a Napoli, io c'ero, ilare. Adesso ci sono. Si stemperano blu oltre mare, in verdi di sottoboschi, eccetera, eccetera. E ci guardiamo in faccia. Credi alla luna? Cerco l'inferno. Viaggi per nuvole? No, sul cadmio. Cavalli di suoni e di parole, mucche di tinte e di colori. Vogliamo la terza sigaretta. Canale 21, nuove notizie. Scusate l'interruzione. Sappiamo di essere antichi, sappiamo l'azzurro, sappiamo lo scacco, sappiamo il consiglio. Consulenze, quadri, parole, poesie. Chi più, chi meno. Roberta Panizza, Senza Paradiso. Giace esanime il pensiero nel limbo della mente, estranea a te che guardi altrove. E dici e non fai, come il vento che va ed un tratto torna al mutare dei calori, e di gelo bagna e copre bianco e muore lo stretto inferno del mio cuore.
senza paradiso. Già Cesani nel pensiero, nel limbo della mente, estraneo a te che guardi altrove, e dici e non fai, come il vento che va, ed un tratto torna, al mutare dei calori, e di gelo bagna, e copre bianco e muore, lo stretto inferno del mio cuore. Senza paradiso. Giace esani nel pensiero, nel limbo della mente, estranea a te che guardi altrove e dici che non fai, come il vento che va ed un tratto torna al mutare di calori, e di gelo bagna e copre bianco e muore lo stretto inferno del mio cuore. Roberta Panizza. Quando anche l'odio stremato rovinerà l'anime nella sua nera pozza, ogni più piccolo granello di terra sarà infine recapitato all'indirizzo più forte, busta color pelle e colla rossa. Nello stupito silenzio di una pace non cercata appoggerete il capo a riposare, ma il gemito di labbra mute per sempre calpesterà il respiro, e la mente confonderanno e gli occhi i purpurei vapori della terra. Impazziti correndo nella notte, la polvere di giovani ossa vi bruci al volo al sole, e la cancrena il cuore. Fantasmi. Bastasse l'ombra di esistenze prossime al contatto, ma schive in ribalzi di orizzonti a donare certezze di vita. Si scivolano prossimi accanto con effetti pensiero di seta cinese, ma anch'io spesso non me ne curo. E ondeggio di lato con precauzione al primo vento che mi scuote le catene. A presentare i pensieri Bruno Mancini, sarà una nuova amica del nostro progetto, Lucia Rambra, che ha già avuto modo di leggere Lucia Rambra, che ha avuto modo di essere eccellente lettrice nel corso degli ultimi incontri che abbiamo celebrato la settimana scorsa alla biblioteca. Le ombre per vivere sono una serie di versi che ricordano anche le vittime dell'11 settembre. Le luci della festa, lei uccide la festa, nessuno vuole questo. Due isole, due isole, è un gioco stupido. Due capri, due capri, esperienze estreme, sconosciute, sconosciute. Due ombre ingarbugliate. L'entrata alla valle dei sogni, il pezzo adulto di ricordare, la lega sinfonia priva di note, il boa era anche un guanciale, sapesti quante rondini non tornano. Scorso per mare un elicottero, nemmeno un giorno ti ho pensata. Io mostro il primo livido. Quando sarà l'11 settembre, non venite a dormire nel mio letto. Sorpresi Giulia che volava, a braccia aperte, a gambe aperte, a bocca aperta, e se gridava fumo, e se piangeva, e se pregava, e se pensava, e se moriva, mancava poco. E sento per segnare il cielo, e sento l'aria pungermi la carne, e sento quel malvagio gallo
in vicinanza di morte, di Cristo ricordarmi il tradimento. E sono ancora la mia campana, e sono ancora sulla mia pelle vive le sinfonie di quei silenzi d'alba. Ma ora mi riporta il primo sole, la sola angoscia di sentirmi osso. Sono quella cornice vuota, quel vuoto incoronato. Sotto un vento d'incanto, sono un curvo pastore di illusioni. Sono quel troppo calmo che vedi un mattino, in sofferenza d'arsura, nero di insetti. Ma in lui, bucata, è stella unica la povertà silente del perdono. Siamo giunti al momento dell'intervento musicale. Nicola Pantalone, che già abbiamo avuto modo di apprezzare come quasi un esordiente, come voglio andare quasi esordiente, ma adesso quello che sa fare meglio, intrattenerci con la chitarra e la voce. Sono morto, ero bambino, sono morto, con la frice, passato per il cammino e adesso sono nel vento, e adesso sono nel vento. Allora qui c'era la mente, il lupo arriva a letto nel freddo giorno d'inverno, e adesso sono nel vento. Tante persone, ma solo un gran silenzio, è strano, non riesco ancora a sorridere, qui nel vento, a sorridere. Raggi desiderio sanno sfiorare i fianchi dell'universo.
dormite pure, fatevi attire all'ombra dei vostri incantesimi di cielo. I listini che fissate in quest'isola del sogno vi schiacceranno l'indifferenza, quando anche voi piangerete. Grazie. Io devo farla finire, ma se devo andare, devo farla finire questa poesia di Bruno Mancini. Lui l'ha fatta nel 63, se non mi sbaglio, è una poesia del 63. Per me è bellissima, è particolare, è proprio in tema perfetto. Spari, le armi parlano, dissanguano montagne, uni parlano, le armi parlano, le armi tacciono. Gli uomini muoiono, uomini muoiono, le armi tacciono. In cielo, sott'acqua, sull'acqua, nel ferro, vicino al ferro, vicino all'esplosivo, il fabbro, il contadino, il borsaiolo. La guerra, la potenza, infine, cantano le loro donne che a casa partoriscono sole, che zappano sole, che sole con altre sole, sole vivono, distrutte voglie. Tappi, ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta, sparano altri soli, ta-ta-ta-ta-ta, distanguano le montagne, cantano le montagne. Distanguono le donne, cantano le donne, alla fine di quelle montagne esiste il regno dei nostri figli. Lì siate noi per le vostre donne, combattendo, lottando, vincendo. Applaudono i folli, applaudono. Uccidere dovrebbero. Siate eroi per le vostre donne. Uccidere dovrebbero, combattendo, lottando, vincendo. Donne, uomini, risuscitate. L'ultima in assoluto, poi non lo so. Facciamo una bella cosa. Siccome parliamo di pace, perché noi vogliamo parlare essenzialmente di pace, tutte queste cose, questi drammi dell'umanità ci portano esclusivamente a pensare che sarebbe così bello stare in pace. E allora, quale è il più bel pezzo che parla di pace, di desiderio di pace o di speranza di pace? È ma migliore di quello di Bob Dylan che fa, che si chiama Lori. My friend, in the wind, the answer is home.
Delle poesie di Bruno Mancini. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. In un carcere ammazzano un uomo. L'arco s'apre rotondo, lampade a coppe aeree badigli. Avanza un uomo dal fondo. Colonne reggono l'arco. Passa guardiano, badigli. Prende il suo posto di un'ora. Colonne reggono travi, s'alza e cammina. Silenzio. Conta le lampade passando, pesta le colonne con forza. Misura l'arco uscendo. In un carcere ammazzano un uomo. Pensate con la parrucca. Sempre di Bruno Mancini. Hitler era un dittatore neurotico. Mussolini era un dittatore tentacolare. D'Annunzio un dittatore uterino. Guido da Verona un dittatore epidermico. Il popolo un epidermide dittatoriale. Stalismo un utero dittatoriale. Il resto della cara amica Roberta Paluzza. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Ecco, l'uccidio di armi e la notte delle anime incupisce sciogliendo in odio triste sete di cuori. Bagliori malvagi oscurano il cammino e vagano anime terze dimentiche dei loro perché. Muori nemico, salta un grido e dal tuo lago coscienza evaporando un volto ancora scompare. Allora, una poesia di Roberta Panizza. Brillano pensieri felini, aguzzi d'avorio nelle notti, di ignari baci, tranquilli e serene carezze. D'improvviso si muore. E persino le stelle scintillano, confuso e stupito dolore. Cadrà, forse domani, la goccia che l'inutile acqua trabocca. Il volo verticale di un elicottero, distinguo il fumo di un battello, si spande innocuo. Profeta, eccomi, vicino ai miei bagliori. Brucio superfici senza suoni, piuttosto che patire suoni di seghe. Ricordo il crepitio di una mitraglia, sotto gli archi scuri di un portone, addosso ai cani uomini, il piombo dei proiettili. E le piante pesanti di corpi, e di fiori sparsi per terra. Quel grido di pianto di bimba, mentre c'erano scarpe chiodate. Ricordo la scena bassa e il sapore di aria iniziata. Alle volte sporche, ignomini croci affannano il brusio. Mentre c'erano scarpe chiodate, sua madre, sporca di sangue, accoccolata tra luce ed ombre di ferro. E lì pensammo di bene e di male, di male. Di male e di bene. E poi capimmo. Pietà,
che sola eri triste. Un taglio. Un taglio alla fune del timone. Sobbalza come la trottola sulle molliche di pane. Fugge corda indefinita, movenza soffice d'ora di sole. E vortice di fantasia di specchi. Se invece sei colpevole e mentisti. Se sei colpevole e fuggi, e verso luci te ne fuggi. Ossessive. Se sei colpevole e premi, respiri e sangue, t'annulli avvilendoti. Tu mi rincontrerai, acerbi altare, a lustrare indifferenti, vuoti, a credere parole, a piangere sfide, a creare curvi colori oscuri e matti, a muovere in malinconie tossiche, più di un fumo giallo e denso. Ed io ti parlerò di cani e di animali, delle mie albe pallide e disconfitte, di ore mai vissute di stelle. Ed io ti creerò bellezze e ti richiamerò ricordi e la mia mente lenti accordi e spiriti.